Devo dire che sono molto felice di essere a Carpi di nuovo. Menzogna, verità, finzione. Contro chi afferma un po' pigramente che ci sarebbero tanta verità quanti luoghi di missione, verità al di qua di Pirenei, errore al di là, Pascal, possiamo sempre chiederci se la menzogna invece sta, almeno lei, sempre e ovunque riconosciuta per quello che è un errore intenzionale e interessato. Comincerò da un esempio vissuto che mostrerà come le cose non sono sempre così ovvie. Una sera del 1966 o del 67, non mi ricordo, in un villaggio del sud della Costa d'Avorio, si sta per chiudere un caso criminale, viene celebrato il funerale ufficiale di un notabile che in altro contesto si direbbe morte di morte naturale, ma nei villaggi aladiani a quel tempo il termine morte naturale è del tutto privo di senso. La morte di un uomo ha sempre una cosa umana. Lunghe inchieste cercano di ricostruire lo scenario che ha condotto a quel finale. Un'aggressione con la stregoneria si potrebbe tradurre in modo approssimativo, o al contrario il fallimento di un tentativo di aggressione da parte del morto capitato su qualcuno più forte di lui. In ogni caso si fa riferimento a quella che potremmo chiamare l'antropologia locale, una rappresentazione dell'apparato psichico e delle istanze che lo compongono, dei poteri che vi sono collegati e delle linee di filiazione lungo le quali si muovono di preferenza. In questo caso la cosa era stata compresa da molto tempo. Alcuni mesi prima, un giovane appartenente al lignaggio materno del defunto era stato accusato di averlo ucciso perché invidiava il suo successo materiale. Egli aveva il profilo ideale per attirare su di sé un'accusa del genere in quella società matrilineare. I primi ad essere sospettati sono gli individui che appartengono al lignaggio materno del morto. Si sapeva che Giovanna aveva sempre in mente il patrimonio dello zio materno e che i loro rapporti erano difficili. Sepolto lo zio, era intentato il periodo che separa la sepoltura dal funerale, il quale può essere celebrato solo quando sono state chiarite le cause della morte, quando i coetanei del defunto e i parenti paterni siano giunti a delle conclusioni. Nel secolo XIX per risolvere il caso bastava l'ordalia. Il sospetto beveva da una zucca del vino di Palma in cui era stata fatta scrivolare una dose di veleno. Poteva vomitare e la sua innocenza veniva riconosciuta, oppure moriva confessando così la sua colpevolezza. Le procedure correnti negli anni 60-70 erano in genere molto meno severe delle ordalia di un tempo. Nel nostro caso, la colpevolezza del nipote era stata riconosciuta rapidamente al momento della sepoltura. Gli accusatori si erano accontenti di un cenno silenzioso dell'accusato per ritenere che avesse confessato. Ci trovavamo ora al momento del funerale, quando le indagini degli ultimi mesi erano, come d'uso, ricapitolate, messe in scena
e interpretate dal vero protagonista per significare a tutti che la questione era chiusa. Il nipote doveva interpretare il proprio ruolo e ripetere la confessione. Ed ecco che quando nessuno se lo aspettava, sembra svegliarsi e obiettò che lui non avrebbe potuto uccidere lo zio perché al momento della sua morte, avvenuta al villaggio, lui si trovava a 100 chilometri di distanza ad Abidjan, come molti testimoni potevano confermare. Un'immensa risata accoglie la dichiarazione, giungeva nel momento spagitato e soprattutto sembrava suggerire che fosse necessario trovarsi accanto a un uomo per ucciderlo, mentre tutti sapevano che l'aura, il potere malefico legato a una delle componenti della persona, poteva agire a distanza e che anzi era proprio quello il meccanismo della sua efficacia. Il tempo stringeva, alcuni amici dell'accusato lo convinsero del suo errore e le cose tornarono alla normalità. Questa aneddota mi è rimasto nella memoria per una ragione particolare. Quando la folla era scoppiata a ridere, anche io mi ero sorpreso a sorridere. Immediatamente mi ero pentito, dopo tutto quell'uomo diceva la verità, mentre il mio sorriso mi metteva dal parte di coloro che credevano nella stregoneria e pensavano che un uomo potesse aggredirne un altro a distanza con la sola forza della mente, purché entrambi appartenessero allo stesso lignaggio. Avevo commesso il peccato di identificarmi con coloro che stavo studiando, proprio come certi miei colleghi che, per esempio, accettavano a cuor leggero che le bambine fossero infibulate, dato che si trattava di un tratto culturale. Tuttavia, potevo ritenere di avere semplicemente sotto gli occhi una folla che si sbagliava di fronte a un innocente. L'accusato che proclamava la propria innocenza ci credeva veramente? I suoi accusatori non avevano notato i segni di gelosia e di avidità che molte volte avevano notato nel comportamento del nipote. Non si poteva escludere che si fosse augurato la morte dello zio e che in un sistema in cui l'intenzione vale l'azione, lui stesso fosse il primo a sentirsi responsabile. In questo caso la sua pretesa di avere un alibi somigliava proprio a una menzogna. Si dovrebbe concluderne che il concetto di verità è relativo e accusare di etnocentrismo ogni giudizio che tenti di trascendere dei confini naturali e culturali? Certamente no. Al contrario, si deve ricordare che l'intera impresa antropologica mira da un lato a ricostruire delle visioni locali che, ciascuna a proprio modo, pretendono di essere vere e dall'altro mira a ricomprenderle tutte come varianti entro un sistema globale di trasformazioni che è la loro sola e inconsapevole verità. Durkheim ha formulato per primo questa ambizione trattando delle forme elementari della vita religiosa. Lévi-Strauss l'ha ripresa con le strutture elementari della parentela. Quello che noi possiamo semplicemente constatare è che anche il modo di concepire la menzogna può far parte della concessione di insieme che corrisponde a una determinata visione culturale. Le interpretazioni culturali
non sono mai delle pure invenzioni, corrispondono sempre a precise osservazioni capaci di generare saperi nel sud della Costa d'Avorio. Si poteva constatare che i più avvertiti conoscitori della tradizione avevano anche una conoscenza approfondita del loro ambiente vegetale e si poteva ammirare il talento con il quale questi specialisti decodificavano i sentimenti più complessi di coloro che osservavano o interrogavano. Georges Devreux ha mostrato che le teorie psicopatologiche degli indiani Mojave, per i quali nutriva affetto e ammirazione, derivavano dalla loro esperienza del sogno e si rivelavano in parte compatibili con quella della psichiatria moderna. Ha sottolineato la coerenza del sistema che presiedeva a molte pratiche locali presso i Mojave, ma ha aggiunto che la loro incapacità di sviluppare una teoria psicopatologia generale stava nel fatto che, benché attribuissero un significato psicologico ai sogni e alle psicosi, il loro orientamento fondamentale restava però soprannaturalista, a prioristico e non scientifico. Lo stesso si potrebbe dire di molte società studiate dagli etnologhi. Questo è indubbiamente uno dei motivi per cui nella postura di chi la etnologia sul campo si può notare la propensione a considerare come finzioni le affermazioni degli interlocutori, finzioni, cioè né errori né menzogne, ma interpretazioni più o meno talentuose e verosimili della realtà. Di qui, a volte, una discrepanza tra l'intenzione dell'informatore, che pensa di fornire delle informazioni oggettive, informazioni su argomenti diversi, come per esempio le modalità di azione degli stregoni, e la loro ricezione da parte del ricercatore, che vi trova innanzitutto degli indizi sul modo con cui coloro che studia si rappresentano la propria società. Tale rappresentazione è a sua volta duplice. Da un lato mette in gioco l'insieme dei fatti individuati e analizzati nel corso del tempo dagli osservatori più competenti, insieme che costituisce un sapere reale, d'altro lato si svolge come una sorta di carta totale, ordina conoscenza e invenzioni, conferendo loro una coerenza globale e ciò che chiamiamo cultura. La coerenza culturale rientra in misura maggiore e minore nell'ambito dell'arbitrario e stabilisce regole di vita che consacrano posizioni di potere. Ogni cultura è dunque eminentemente sociale, anche se si presenta come diretta emanazione della natura. Se seguiamo Devreux, dovremmo pensare che la cultura si allontana dalla verità quando abbandona l'ambito dei fatti osservabili per collegarli a cause immaginarie. In via teorica dovrebbe essere possibile individuare in ogni circostanza il luogo di questa cattura del reale da parte dell'immaginario, come è peculiare dell'ideologia. Ma è ovvio che più le società si diversificano e diventano complesse, più questa individuazione è delicata. Lo è ancora di più oggi che la pressione demografica, i movimenti di popolazione, le propagande di ogni tipo e la globalizzazione mediatica scompigliano il quadro. La verità di un individuo è tanto più difficile da cogliere quando più viene trasmessa da immagini multiple e persino contraddittorie.
La verità delle culture nella loro pluralità è del tutto relativa e niente suona più falso dell'attaccamento che alcuni individui mostrano per la loro cultura. Sono pochi, peraltro, quelli che hanno padronanza della totalità di una cultura in tutti i suoi aspetti, anche se si tratta di una cultura locale e relativamente isolata. Solo l'etnologo e alcuni dei suoi informatori più specializzati si fanno una idea relativamente precisa della sua configurazione d'insieme. Questa ha qualcosa di estetico, il che spiega perché alcuni interlocutori sembrano all'etnologo interpretare meglio di altri lo spartito culturale che lo aiutano a decifrare. Da questo punto di vista, essi sono, come si direbbe in un altro contesto, degli artisti. La metafora dell'arte interviene persino negli ambiti della matematica e delle scienze dure, si può dire elegante, la soluzione di un problema. E se la storia della scienza non è estranea ai criteri estetici, ci si può anche chiedere se non ci sia una convergenza ideale tra tutte le categorie di saperi razionali. Una convergenza ideale e asintotica, ma che separa con un tratto più o meno marcato le aree dell'artificio, della menzogna e dell'errore da quella delle tensioni verso il vero. Credere nell'unità dei saperi consiste nel aderire al movimento che spinge l'umanità verso la piena coscienza della realtà. La letteratura e la poesia, al pari dell'arte, si iscrivono pienamente in questo andamento e il concetto di falso ha senso solo in relazione alla finalità di un'opera vera che non si dà per obiettivo la mera riproduzione di un'altra. L'unità dei saperi passa attraverso la consapevolezza del fatto che la verità esiste sotto forme diverse, ma sempre alla fin fine identificabili. In altri termini, è possibile postulare che ogni opera di fizione o ogni creazione artistica possa essere giudicata secondo i criteri del vero e del falso. E perché abbandonano questi criteri e si danno come unico compito di riprodurre il più esattamente possibile l'opera di un altro, che certi dipinti costituiscono dei falsi. Più in generale, si può definire falsa ogni opera che si accontenti di riprodurne un'altra. Anche se sfugge all'accusa di plagio, ogni copia si svincola dalla prova del reale. Si potrebbero affrontare con questa ottica i dibattiti sulla pittura figurativa o meno figurativa. Non deve essere una copia del reale, ma una visione che metta in gioco le condizioni stesse della sua percezione. Non figurativa si espone a suo rischio al pericolo di una ricerca del vero che noi sappiamo se stia nella soggettività del pittore o nei caratteri formali della realtà. I progressi della scienza nell'esplorazione del duo infiniti che affascinano Pascal rendono più incerte le categorie della percezione immediate. L'arte più avanzata tenta di esplorare questa incertezza. Di qui oggi l'imbarazzo e il disagio degli spettatori abituati a cercare risposte dove ora trovano solo una messa in forma delle proprie domande. La verità della fizione nell'arte come nella letteratura dipende forse in definitiva da qualità che rientrano nell'ambito della morale. I creatori si distinguono dai meri facitori come la sincerità della menzogna.
L'unità dei saperi postula che non ci siano contraddizioni tra i vari ambiti della conoscenza purché siano ben delimitati e definiti. L'unità dei saperi è un tema che condiziona anche l'utopia dell'educazione per tutti. Essa presuppone che un vero sapere venga insegnato a tutti i bambini in modo che siano formati a possedere il gusto per la verità in tutti gli ambiti e siano portati ad avere una visione transculturale del mondo in cui vivono, sapendo che ogni cultura è rispettabile nella misura in cui rappresenta un sforzo conoscitivo, ma che è essenziale non ignorare il confine tra conoscenza e ideologia. La pratica dell'educazione per tutti e la coscienza dell'unità dei saperi dovrebbero consentire all'umanità di diventare cosciente di se stessa e al tempo stesso progredire nella conoscenza dell'universo. Grazie.